Fai un sacco di fusa tu, non è vero? Dai, vieni. Sì, Roo mi piace. Ehi, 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 Clem. Dove l'hai trovato? I gatti vogliono capire da soli. Scegli le armi. Un po' come i bimbi. Roo, siamo arrivati. Roo, torna qui! Che cosa ci fai tu qui? Buongiorno, signora vicina. È questo che cerchi? Perché non ti piacciono i bambini? Preferisco gli animali. Roo, vorrei tanto crescere in fretta come fai tu, diventare adulta e andare all'avventura. Quando un gatto di città... Abbiamo tutti paura dell'ignoto. Perché non lo conosciamo? Scopre la vita selvaggia... No, Roo! Inizia l'avventura. È da sola nella foresta. Roo... Non è più lo stesso gatto. Certo che vivrò. Ti voglio bene anch'io. Vita da gatto. Dal 18 aprile al cinema.